Sì lo sa Dio santo Niente riparto dalla clip Ok Va bene? Ripartiamo dalla clip Guidami dove sono tutti i cecchini Guidami dove sono i cecchini Anzi uno già ce l'ho io ragazzi Uno ce l'ho io Qua davanti e qua davanti Uno ce l'ha lui Qua Ce l'ha lui Sono due Il terzo è qui E sono tre Qua c'è Qua c'è il mio 4 blu se lo vuoi Un altro è lì E sono quattro Un altro è qui E sono cinque ragazzi Guarda Quattro E cinque Non è finita qui Questo è un altro E sono sei Ragazzi Non me stengo perché sto facendo la clip video Altrimenti Aveva fatto bene A posto ragazzi Dai Vada ragazzi Teo ufficiale qualche commento Niente gioco fa schifo In tutto ragazzi siamo nella montagna ragazzi Vai qualche commento dai dai Accettiamo commenti dai Accettiamo commenti Giustamente Dai valore Eh giustamente Ecco Bravo Grazie Teo Non sapevo Teo fede Dietro di no Teo dentro Ecco Oh Ma che cazzo Ucciso No è qua C'è un altro Questo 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 già si vede Quanto era Nabbo Che manco sapevo ammirare Non sapevo